Allora ragazzi prima che incominci il video vi volevamo ricordare che è uscita la mia canzone Welcome to my moon Quindi raga andatelo ad ascoltare e niente fateci sapere la vostra Grazie a tutti Welcome to my moon Io sono Simone e questo è il mio gare Ok ragazzi allora che cosa andremo a fare oggi andremo a giocare a nascondino Le squadre sono io e albiboss contro francesca yayao che è brutta e il migliore di tutti quello che vincerà Quindi raga io e albiboss vinceremo perchè siamo i più boss di... Si bla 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 Simone facciamo fare disparo per chi inizia a cercare disparo Paro Noi andiamo a cercare Voi cercate per primi Andate su Noi ci mettiamo a contare su in camera di yayao Avete 60 secondi In tutto ciò che ore sono? Sono alle 3 di notte E noi questo facciamo alle 3 di notte Mi sembra giusto Albi Viste qua ci mettiamo qua ci mettiamo qua Per forza tutti 1,2,3,4 Andiamo dietro al divano 8,9,10 Dai 4,25,26,27,28,29 Si vedono i miei denti Stiamo arrivando Ovviamente vince chi ci mette meno tempo a trovare eh Stai arrivando la staneco la staneco Aspettami yayao Aspettami Stai arrivando Quello non c'è stanno Quello non c'è stanno Quello non c'è stanno Io ho trovati Ciao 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 Raga voi l'hai dispiato Ma che c'è Ma cosa? Google dovete trovare Albi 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 Siete delle pippe Ragazzi abbiamo messo 40 Manco 40 secondi a trovarvi Ok ci sono Mi tocca a voi Dove andiamo? Scusi Aspettami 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 Voglio un po' di tempo Non sto sussando se si mettono Fatto Si Qua Si Siete Aglio aspetta, aspetta, no no no, è giusto là, giusto giusto là, giusto giusto là, c'è il diva è cieca, eccomi, eccomi vengo io, vengo io messa, oh, vengo io, vengo io, gioco io, gioco io, muori, qua su un cesame, niente, guarda qua sti brutti, tanto stanno giù oh, quanti sono scontiati, sono proprio scontiati, eccoli, e niente, intendo, ah, chissà dove saranno, ah, giù, dove stanno, ah, giù, no, giù, non posso perdere, giù, no, vabbè, sono dei bufi, loro sono stati scontati, che sono stati su questi quattro bufi, ecco, li ho visti, un bagno, dai, dai, così, vabbè, va, si fa un'altra mancia, ah, è un'altra mancia, ah, è diverso, comunque, vai, cercateci, stupiti, cercateci, dai, vai là, vai là, uno, due, tre, olle, raga, queste ruote, hashtag, ya, yao, ruoterino, ma schifate, no, vai, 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 oh, mio, hashtag, ya, sto, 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 sto BATTILE MIO! BATTILE MIO! BATTILE MIO! BATTILE MIO! FANDI APRIRI! LEVATI! Non c'è sta! Ce ne ho! L'abbiamo visto bene! Ragazzi si stava entrando qualcuno L'hai rivista un'altra volta Mu' ricominciano le luci no Game Master un'altra volta raga Ragazzi voi restate su Yayao ci vedetevi dentro Ok C'è sangue Simo Fermo non lo tocca È sangue No vede giù un attimo E' sempre le luci Game Master Oh! Porco due il cavo Lo sta tirando Chiudi Mila tutto ok? No, no, piano Ho sentito il rumore Sempre così Sempre le tieni attaccati Oh, oh No, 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 fermo Che vuoi? Fermali, fermali Chiedi, chiedi, chiedi Dici che vuoi Regà, non è possibile Dici che vuoi Il sangue, regà Dai, regà Non puoi aprire così, non puoi aprire, vero? Non c'ho laura almeno, solo quello Ti conviene andartene, abbiamo un coltello in mano Questo batte Ti consigliamo di andartene, battene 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 Vai via Ma che c'aveva a mano? Basta Piano, Simone Piano, Simone, piano, per favore Torna te Andiamo dentro Andiamo dentro, andiamo dentro, sono le tre di notte Entri dentro, per favore, sono le tre di notte Andiamo a dormire Ma che sei stupido, Alberto Corri Questi giovani del cavolo Sto sulla luna Guarda quante stelle Sto fluttuando Zero gravità Brino e splendido Più di tutte quelle Sto sulla luna Oltre l'aldilà Sto sulla luna Guarda il mondo sotto Che all'apparenza è diviso a metà Tutti i tuoi commenti, frate, me ne foto Sai che ti aspetto, baby, vieni qua Welcome to my moon, welcome to my moon Se vieni dalla terra puoi rimanere laggiù Simo si e tu Insieme a tutti gli altri Fuck you Fuck you